Wuhuuu! Evviva! Wuhuuu! Guarda! Wow! Forte! Wow! Ciao, Waverly! Ciao, Caps! Ciao, Dio! Questo è il mio amico Ollie! Salve, signora e signora Pinna Blu! Ciao, Cornelia! Ciao! Salve, signor Perry! Salve, signora Polipdopulos! Oh, mamma, papà! Guardate chi ho portato! Questo è Ollie! È un unicorno come Kelp! Oh, ciao, Ollie! Abbiamo sentito parlare molto di te! Piacere di conoscerti! Salve, signora e signora Fiera Zanna! Kelp mi ha parlato molto della sua famiglia! Sono così felice di conoscervi! A proposito, ma... Dov'è finito Kelp? Non verrà, signora Fiera Zanna! Perché no? Lui adora la balena bianca! Non se la perderebbe mai! Sta bene, papà! È sulla terra con Pixie e Juniper! Avevano solo una di queste bolli da testa! Ed è il sogno di Ollie incontrare la balena bianca e stringere la sua pinna! Kelp ha realizzato il mio sogno! Oh! Beh, non ancora! Ma... Ma... Uiii! Ballena bianca! Ballena bianca! Che bella! La balena bianca è qui! È gigantesca! Meravigliosa ed enorme! Wow! Psst! Stringire la pinna! Oh! Piacere di conoscerti! E Kelp ci saluta! Wow! Wow! L'avete vista? Sono davvero grandi come cento nuvole ascensore! Grazie per essere venuta, balena bianca! Ci vediamo l'anno prossimo! Attenta dove nuove! Ciao! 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 Ciao!